Ping pong! Belle e pulite! Gna, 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 gna! Gna, gna, gna! Pranziamo! Quando devi pranzare? Quando devi pranzare? Siediti, è ora di pranzar! Siediti e rimani al tuo posto! Mangia e cresci forte! Mangia la pappa buona! Scusate! Quando finisci di pranzare? Quando finisci di pranzare? Grazie mamma! Grazie papà! Grazie per il buon pranzo Diciamo grazie! Grazie? Sì! Gnam, gnam, gnam! Pranziamo! Gnam, gnam, gnam! Hai fame! Gnam, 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 gnam! Gnam, gnam, gnam! Andiamo! Ciao! Ti è piaciuto il video? Ricordati di iscriviti al canale! Iscriviti! Gnam, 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 gnam! Share con Pinkfong su YouTube!